Questa decisione sicuramente è stata una decisione triste per la famiglia, per tutta la famiglia ci dobbiamo emigrare, perché è un periodo critico, il lavoro non c'è, giovane, babbo fu giovanissimo, babbo adesso 24, fu giovanissimo quindi. Il lavoro, ripeto, non c'è, questo uomo giovane, non si poteva dire, non si fare nulla, ha cominciato a tenere famiglia poi. Te vacca. E in questo periodo, alle cannone con tutti gli amici, decidono un gruppo di se ne andare, di fare domanda, poi emigrare. Ci fu questa richiesta della Francia, ormai fu immediato dopoguerra, la Francia pure è stata distrutta, e metas andavamo in Germania e in Belgio in miniere, che dove fu estrazione del suo grapone. Babbo invece preferiva l'edilizia, che fu di muratore, e ha pagato la qualifica di muratore, con un gruppo di altri nei molti partiti. E non andavamo in Francia. Isso ne andavamo su 55, non emigravamo su 55. Lavoravo subito, teniamo l'alloggio, il lavoro sicuro, la paga sicura, subito non assicuravo. E tanto consentiva di andare la famiglia pure. Prima di non andare, la Francia mi mandava gli assegni alla famiglia, in Olle. In base al numero di figli, subito, anche dichiarato che tenia tanto figlio, gli assegno immediatamente. Quindi fu già avanzata da questo punto di vista. Poi decisi di andare alla famiglia e partivo. Sul mese di giugno, all'inizio di giugno del 56. Per me è stata un'esperienza unica, questo periodo, cioè di vivere in un altro mondo, uno strazio, disperazione, perché non mi volevo andare, non volevo abbandonare. Volevo abbandonare gli amici e i familiari, specialmente uno fratello, Vincenzo Mereo, me le cause, mi seccata a me non andare, però io volevo andare. E mi subencio su viaggio, e uno ci tenia una macchina, di prima macchina ci hanno tatto un oliasta, dell'anno 6 voti. E fu per il mio gusto, vai da sé, non ne alleavo a Nuoro. A Nuoro potete più passare una visita, in cui noi ci abbiamo fatto piegare il suo treno e noi ci portava a Olbia. A Olbia poi Civitavecchia. Fu tutta un'esperienza, ero abituato a conoscere il suo treno ci passava a Nolle, un treno semplice, non, però questo fu diverso, un treno umano. Il problema mio fu che di mia su mare, di mia a sabato, di mia su mare, dobbiamo di Nolle, tutto abba, un vuoto. Quando avviciniamo a Olbia, abbiamo questa nave, di più spiegare in cune, e sa di morire. A Moria fu a piegare la nave, fu una cassarola, una bagniera, pitticca, addirittura mi suvengio che macchina non te lo tenia, non ti trasportava ancora. Una parecchia macchina però c'era picante con il retters a pizzo tutto. Noi ci hanno fatto calare a un reparto enorme, con un unico salone, tutto pieno di letto sul castello, tutto un cune. Ho avuto un'unica classe, prima e seconda classe, fu tutto un cune. E in cune ho fatto questa esperienza di stare attraversare. Per fortuna è stata una notte tranquilla, perché in questo periodo sommario io fu tranquillo già. Arrivavo a Civitavecchia, di Calauro in cune, e non ci indirizzano, non ti indicavo dove dobbiamo andare. Il valigia non ti allego del valigia perché io vorrei scatole di cartone, valigia di cartone, a capiasa e spago, ha avuto questa caratteristica, a capiasa e spago proprio, no? E una parecchia valigia con il pago di roba ci potevamo tenere tanto. E io aiutavo, io aiutavo, tenia 11 anni, non potevo, però mi subencio che io aiutavo e non andavo alla stazione. Stazione a aspettare il suo treno di passato un treno può andare in Francia. E noi ci spediti a Milano. Milano, avuto la prima tappa che dobbiamo fare, a sufficiente immigrazione. Mi subencio
si arriva in stazione a Civitavecchia e fosse stato con San Manigedda o tra fraticelli fosse in sesso. Poi screre, come il titolo di San Manu. Mi subencio che lo tenia da suoras, non sapeva, intendeva, mischineddo, e fucasi tanto. E non si chiedeva, te voi foste andando, e poi non si andavano metallieddas di sa Madonna. Poi viene un gruppo di giovani di leva, militari. E furono curiosando, perché per me furono giganti in divisa, poi e diventano tutte domande. Noi alleghiamo tutto su sardo, noi che alleghiamo italiano. No. Su treno è stata un'esperienza bellissima, perché i sogri non accodiano a bere, non accodiano a registrare tutto sui biaus. Cioè una cosa che mi fu a barra impressa di questo viaggio, fino a Milano, quando ci passavo a Pisa. E subito, su finestrino, ho visto la torre Pisa. E questa la conoscevo del libro, in scuola. Una torre pendente, quindi non si narrava, non si spiegava. E la vocinava, sa torre, altro che torre ci fu. E riposo a Milano. A Milano ho piccato su tassì e non si ci ha portato questo centro di raccolta dei migravi. E in cui ci hanno fatto stare per una gita. Ogni giorno si visitante. C'era tanto poi, noi andiamo sul referto e noi andiamo su che per poter partire. Poi piccare questo treno per Parigi. E piccare questo treno. Un treno, la locomotiva, sul locomotore, andava a Crabone. Mi penso che non ci fosse arrivato niente stinto a Parigi. Tutto il stile, tutto, niente. Perché vediamo il finestrino e mi bucca tutto il fumo, e screro. Arrivato a Parigi non stento, cioè voi ad ordinare, perché non dicevo ordinare. Ci barravo a bocca aperta, castiando, non codiavo a castiare, a destra, a sinistra, in alto, a terra. Poi la luce, illuminazione generale, non può nulla di narrata la Cité Lumière, la Ville Lumière, sì. Fu una cosa. Cioè, non dico mai visto, si abituava a sapere che il lampadinetto si poneva in frate di stocchino su un bid, per non consumare in meta, volenti lampadina di 15, fuori, no. Potete immaginare te, e come te, in alcuni fu una cosa bellissima. Se uso barravo, incantavo. E poi in alcuni, di calavo del suo treno, cominciava tutto uno sgastiante, una famiglia numerosa, poi con quella valigia si accappiava a Cordiolo. Non teniamo mai questa gente. E vabbè, ci arrivavo a Saomo, ci teniamo, ci applicava un affitto, babbo, che avevo obbligo di piattene il Saomo, poi di poter a questa famiglia, se no non accettante. A mangiare nero di pesavo, cominciavo a sgastiare in giro, avevo sul giardino, ma in giro e uomo. Io stessi aspettando e che un altro picciocchino che ti volevo fare amicizia pure, non può dire 5 bivie, allega, chiaramente te allega in sardo, cosa rispondeva in francese, però si comprendeva su proprio. In Francia ci ho barrato 5 anni, senza N. Poi a barrare un mese, poi sono rientrato per studiare, ma non si stava di rientrare. E mi vai a 3-4 mesi ogni anno, alcuni, per poter traballare lavoro poi. Perché di 16-18 anni vai su manobro. Non fu a barrare a studiare in Francia, che ancora ho fatto le scuole medie. Ho fatto il primo periodo, mi sono sentito costretto a ripetere le elementari. Poi per matematica e come te fosse esposto. Poi la lingua si apprendia via via, cioè piano piano, noi apprendiamo su disinfatto. Noi siamo posto vari con frati miei, in prima, e tu barravo 2 mesi in una prima, poi in una seconda, e fatto una parecchia mesi, una terza, e fatto una parecchia mesi, e ho fatto il primo anno facendo ASI, e non sono fatto completare quasi le scuole elementari, ma c'è tanta intermedia, si fa con media alcuni, e ho poi la licenza a media. E fu in cui poi non andare su parere, tu potevi andare sul liceo, potevi andare a un istituto tecnico, cioè di indirizzante. Andavo babbo a chiedere, ma che certificavo, poi mi potevo iscrivere
a un'altra scuola, e volevo iscrivere a una scuola professionale, un trattamento semigrave. No, scuola professionale non ti lo vari a figlio mio. Ma no, non posso andare a nessun liceo, non ti accettano. No, ma isso e te vai, muratore, e tanto portate uno, isso in parte, poi ecco, c'è questo trattamento. Quindi babbo no, basta così, grazie, e mi dalleavo. E mi dalleavo, andavo, ma a cercare un'altra cosa, alcuni, però devi avere questa autorizzazione per mi poter iscrivere. No, ma questa è una bella storia. No, scusa, e ci rientras in Sardegna e andas a scuola in Sardegna, in Ribraci. E mi si punti aperta i sport del gelo, poi tornare a cantare la cricca, dei amigos, parentes, e poi fu ancora legato a questo ambiente. Io so parlavo sempre altanese.